Fieri cittadini del dominio La minaccia Zerg è stata nientata Lo sciame è allo sbaraglio Noi abbiamo vinto Il massacro continuerà finché Maenksk non sarà morto Dimentica, Maenksk Ho mosso mari e monti per riaverti, Sara C'è qualcosa di oscuro in me, Jim Che riga Ci hai traditi tutti No, non sei neanche più umana State fermi! Io non ho rinunciato a te, Sara Tu non rinunciare a noi Ora vedo il mio vero nemico Io sono lo sciame Intermate andranno distrutte Bruceranno pianeti Avrò la mia vendetta Quanti innocenti hai ucciso Quanti ancora devono morire Cosa direbbe Reynor se ti vedesse ora? Che cosa hai fatto? Quello che dovevo I Zerg sono propri Ciò per la mia vendetta Chi fa felice? Quanti sia per la mia vendetta